La dolcezza sul cavallo mi legge Con la zingara con le carte Con le carte tira con la forza Lascio che il tempo mi lasci lo spazio di viverti ancora Come un prego Voi chi siete? Che cosa volete qui? Adesso! Eh! Siete dei ladri? No Sembrate semplici viaggiatori Tu? Per portarvi indietro a guardare il sentiero che avete percorso ma Chi si volta è perduto Il vento soffierà E la tempesta si scapireà Sui nostri passi Ma chi lo sa? Ma chi lo sa? Come fosse lingua che parlasse Gittò voce di fuori e disse Inganno! Inganno è quello che vedete L'inganno è quello che ha creato la dea Atena Costruendo un mantello che ha posato sulle mie spalle Sicuramente sentito parlare delle mie avventure Tutti voi avete almeno una volta nominato con le vostre labbra il nome di Ulisse Avete sentito con le vostre orecchie Le avventure di Ulisse Tutti voi ricordate Ulisse perché Grazie a tutti per sapere Grazie! Grazie.